Buongiorno a tutti, mi chiamo Pasquale Ferrucci e frequento la classe terza musicale del liceo statale di Piedimonte Matese eh, in provincia di Caserta. Oggi vi presento due studi per tromba. Il primo è il numero 4 degli studi ricreativi della prima parte del metodo Gatti. Il secondo studio è il numero 11 tratto dai 40 studi progressivi del metodo di Herring-Sigmund.